flagellato e incoronato di spine, è presentato a Ponzio Pilato, che inerte, innanzi alla folla desiderosa di morte, se ne lava le mani. Così ha inizio il lungo e doloroso cammino di Gesù Cristo verso il Golgota, dove l'attende un'atroce fine. Fermate il piede! Le vesti togliete a questi infami! Nudo a quella colonna, orossile! A Cesare, alla patria, al Tempio e a Dio, adempie il cenno mio. Sotto i flagelli, semivivo ne resta. E ben conviene in queste acerbe pene l'ire vostre a pagare, finché lo spirito non manca al vostro cuore. Sfogate contro lui tutto il furore. Tu le dure ricordi, tu le spine rasuri, e tu la destra, arma d'aspre catene. Corra dalle sue vene, tutto a torrente il sangue, a brano, vada in aria la carne, e nervi ed ossa lacerate, struggete. La pietà non v'arresta, e pietà verso noi non ebbe questa. Oh, bel piacere! Soldati, coraggiosi, seguite la tempesta dei colpi. E chi più fiero, infame sedutor, colpisce e fiero. Quest'oro avrà da me per sua mercé. Chi le percorse poi, meglio sa destinarne il dato segno. Questo monile avrà d'amore impegno. Non vi stancate, amici! Prenda nuovo vigore, l'ira, l'odio, la rabbia, il braccio e il cuore. Rammentate le offese. Ai fieri colpi ci accompagno lo stelle. Egli è vostro offensore, nemico a re.
principe, e zelo quando vedi adoprato. Tanti tormenti, qual suo error meritato. Vuole di Roma il glorioso impero. E come un vile, un povero regnato. Che dice, amico, è vano il tuo pensiero, e tal castigo ancor troppo è severo. Deve sciogliere. No, ora in tormento. Non conviene dar pena agli innocenti. Ferma chiunque tu sei. Stanno al fine, verificherò per te. Al tuo martirio. Non è questa la meta. Ora, soldati! Alzatelo da terra. Quel trono, il suo degno trono è sì. E gli presti ognuno mangi. E grazie chiedo. Però no, lo so. E circonti le tempia da cui ti spine un servo. E ben conviene al di lui, peggio merito. Scettro di fragil cane, stringa la nobil mano. E lo dichiara già regge sovrano. Orgoglio si spalle un vile rosso straccio, porpora ben dovuta ai merti suoi. E così lo distingua infragnerò. Nazareno dei Giudei, il Cesare tu sei. Noi riverenti adoriamo la maestà latina e con fronte bassa e pia per sempre gridiamo: viva il novello re, viva il Messia. Qua no, però ora io mi ci devo mettere.
Eccovi l'uomo. Eccovi l'uomo. Oh, quando mi fa pietà. Crudele. E perché tanto batteste il Nazareno? Nell'opera stessa non si fermò la mano, stupita nel formar scempio si strano. Che fierezza fu questa! Ed inumani, senza fe, senza legge, osate poi rimproverare il resto delle gente. E qual barbaro uscita avria eccesso qual voi. Eccovi voi. Un vostro cittadino era pur questo, vostro benefattore, un innocente, e qual delitto meritato al rigore. Più che lo miro, e più mi desta orrore. Egli è presso a morire. Appena io posso trattenere nel mirarlo il pianto mio. Che crudeltà! Guardate, guardate in quale stato l'avete voi ridotto. In tale angoscia e tante, a lui la morte di conforto seria. Termine almeno avrebbero i suoi mali. Popoli, in voi conosco pagaggià la vendetta. Altro chieder da lui più non si aspetta. Lasciatelo partire. Ah no, Pilato! Sembra Ibi. Ah no, Pilato! Mo! Il suo sangue poi cada su noi e i nostri figli ancora. Ah, troppo ingrati. Popoli senza fe. Qual tigre il cane, qual mostro vi allattò, chi vi diè vita, chi vi ispirò dal sdegno e dal furore. Bimbi. Ah, per l'orrore stringermi sento il cuore. Crucifiga, signore, muore l'indegno. Venta che il Mertabur da un aspro lei. Dunque, in croce il volete. Ah, barbaro livore, voi l'uccidete per condannare a morire chi non ha errore. È ingiustizia e a me non basta il cuore. Santo Zel ci consiglia, olà soldati, alla croce, alla croce. Alla croce, alla croce, mora. Chi lo condanna? Il giudice qual è? Roma, chi scelse delle leggi custode? Ed io chi sono? Per questa volta un tanto ardir condono. Ozio, ci insulti ancora. La giustizia lo vuole. Che tosto muore. Colpa non ha costui. Di morte re. Condannarlo non deve. Perché, signore? Perché tanto il batteste che ogni legge e ragione troppo eccedeste. Dunque, vuoi che egli Viva! La legge osserva. Voi che libero va del Nazareno per condannarlo a morte, qual misfatto vi è lui? Voi l'accusaste per seduttore. Con rigoroso esame lo ricercai sugli occhi suoi e nulla del pietà ritrovai. Chi non è reo, come oppresso lo vuoi, popolo ebreo. Oh, lì non posso raffrenare, deve morire. Roma, nei suoi ministri, non vuol qual negli ebrei un
ancor tanto crudele sopra del re. Pretore, questa affettata indifferenza tua trapassa il segno. Per me risponderà Cesare il re. Pensa meglio, signore. Alte ruine, insione premendo. Ma tu non sai quanto adoprar può mai lo sdegno del socorro. È troppo ingiusto. Anche udrà le mie ragioni, Augusto. Ma se la plebe oror sollevata vedrà, Di tal tumulto non veggo la cagione. e qual maggiore? Assolver dalla croce un seduttore. Non lo swingarti, no. Preside, ascolta. Vostra ragione non sento. Guardati, mio signore. Nulla pavento. Non mi resta che dirvi. Preside, addio. E dove? Mi parto. Anch'io corro al pastore. Mi sarà noto il resto. Partiro. Ohimè, ritorna il contrasto nel cuore. Quanti pensieri mi si affollano in mente. Ah, non avessi mai conosciuto quest'uomo di Galilea che mi condusse tra la gente ebrea. Siede il re. Voi partite. Or tu m'ascolti. Intento palesar le mie discorde. Udiamo queste ragioni. Il mondo poi conoscerà di noi ingiusto chi fu mai, chi mai pietoso. Ah, troppo nel parlare, egli è noioso. A te deggio una volta il giusto palesare. Tacchete e sente. Favella pure, ma brevi siano gli accenti. Voi mi guidaste un uomo che senza colpa è in odio a tutti. Interrogai più volte a qual rito si oppone e perché mai si pubblica Messia. A mie richieste ei tace, ma nel silenzio suo troppo è loquace. Desti fine al tuo dire. Poco mi resta. La dimora per me troppo è molesta. Dite che nume è questo? E qual dei numi fu soggetto a penale? Di Gesti o Ponzio? No. Lascia pria
che io spieghi i sensi miei. Segui. Lo difenda io non vorrei. Fermi tu. Pretese farsi re. Ma come al trono un povero si innalza? E dove sono i popoli vassalli e le falangi? L'armi, i duci, i trofei. Ah, si ingannano troppo gli stolti ebrei. Compisti il tuo parlare. No, gran pastore. Pochi momenti ad ascoltarmi udire. Già, lo so. Ti sedusse. È bello vedo che parli a suo favore. Troppo ho sofferto. Più non voglio ascoltarti. La mia dimora perigliosa diviene. Ma senti ancora. Sono le referte accuse, tutte livore, tutte menzogne. E questo è empio mago per voi. Come disciolto non procura fuggire. Chi lo trattiene? Tu lo vedi, o pastore, che gli chiude nel petto un giusto cuore. Ti resta più di favellare. Potrai a tua volta incolparlo. I detti miei sono avvisi per te, se cauto sei. Questi che vedi in umiltà profonda, simbolo di penitenza, gran superbia nasconde. Il suo pallore, tutto è sdegno e livore. Odilo in basse note mormorar contro noi. Guarda come i suoi labbri morde e rimorde ognuno. Il bieco sguardo rimira pur d'empio veleno infetto. Tacito, umile, intento, pensa a stragi, ruine e tradimento. Pastor t'inganna. L'innocenza sua con la colpa convoca. Ma lasciami parlare e poi rispondi. Volea onor di Messina, la nostra gente agli incensi forzò. Tu, Galileo, sei Messia di Giudea, ma parla almeno. Difenditi se puoi. Finché io parli, sospendi i detti tuoi. Da re novello e vincitor superbo entrò in questa città. Parla una volta. E che mai potrà dir quell'alma stolta? Spesso tentò la plebe con replicati sassi farlo morire. Ehi, con prestigi orrendi, sparì dagli occhi suoi. Rispondi a questo. E come può discolparsi? Ascolta il resto. Niega l'annuo tributo a Cesare regnante. E taci ancora. Per tanti falli suoi, convien che muore. Nazareno, tu non odi le accuse del pastore, a lui rispondi. Invano ora nascondi la tua chiara innocenza e vuoi tacendo cruda morte incontrarla. In tal periglio dimostragli chi sei, cambia consiglio. Ascolta. Ma che cavolo? Mi guarda e non risponde. Tutta carica, sì. Una carica la batteria. Ah, col silenzio suo Vabbè, ci passiamo. più mi confonde. Pastore,
di tante colpe, chi femi giurerà? Tu consacrato del Tempio, all'alto onore, prestar non puoi questi falli suoi, testimonio fedele. Io condannarlo, senza questo non posso. Ecco nel foglio il giustissimo voto d'ogni scriba e rabbino. Fu da me scritto, per suo rio destino, ei confermò l'errore. Disse che figlio è del Gran Padre Celeste. Salve prove son queste che il dannano a morir sopra d'un letto. Perdona, mio pastore, è un voglio indegno questo, che concepì l'invidia altrui. S'altra ragion non hai, potrà libero andare. Da 1000 avrai quanto brami saper. Olà, Che chiedi? entri reche. Signore, son pronto già. Dimmi, qual grave errore il Nazareno fermato? Il Tempio sacro è rovinar volea, né più ristabilirlo. Anima rea, l'altro a me vinto. Ei minacciò, pretore, al Tempio le rovine, e con forze divine e col suo ingegno in 3 giorni innalzarlo. Avanne intendo, sono spergiuri costoro, discordano le accuse, ed io non trovo come possa morire chi non è reo. Innocente già sei, va Galileo. Ed è giù più soffrire. Ponzio, che fai? O condanni quest'empio, o l'oggetto sarai di crudo scempio. Le tue ingiuste minacce non paventano un cuore che sa le leggi difendere del giusto. Son brevi e son noto anche ad Augusto. Ma è Cesare l'offesa. Ah, non è vero! Tutto volea di Roma, egli l'impero. Ah, caro Nazareno, a sue proposte rispondi per pietà. So che potria dei tuoi labbri oggi un accenno oggi salvar tua vita. E taci ancora, dimmi almen chi tu sei. Forse che liberarti io non potrei. Sopra me, tutto puoi. Sta possanza, non dona il cielo. Giove a questi, il tuo fatto, il cieco è rotto. Ancor preside indugi, il reo si danni. Innocente Gesù, Sopra i inganni, lascialo dunque in libertà. ma dove senti? Traga lo sdegno! Ah, lasciami salvare insieme col re. Sentiti, signore! Fuggi, pretore! Lumi, stelle, che figlia! Tutto furore, tutto sdegno la prende! A che? Privarti cerca di vigoroso, quando in tempo il ferro, la gran furia se dà. Chi mi difende dal periglio E estremo? stesso offende, ti procura salvare, nasconditi, pretore! E dove, o Dio? Ma assiste il cielo! Ferma, ferma, ferma. Cielo mio, ogni rischio impedì, sedato e al fine di tanti tuoi perigli l'imminente furore. Chi dir può mai le confuse ragioni, i voti audaci del popolo inquieto che di Gesù la morte aspetta orora. Ma lasciami respirare
Io tremo ancora. Chi volea le scale salir col ferro e trucidar chi osava opporsi al suo furore, e chi per Roma frettoloso partiva. Le tue mancanze a Cesare narrare, dirgli che sei contro tutti i giudei un ingiusto pretore, che nei suoi regni i furti e le rapine, 1000 usure e ruine ai tuoi amici permetti. Da gran prezzo, d'argento ed or, le dignità concedi. Troppo ardisci, pastore, e troppo eccede. Titoli così infami un preside non merita. A questi affronti soffro sol di tua bocca. Quel carattere eccelso che d'ogni altro qua giù chiede rispetto, che a venerare anch'io sono costretto. Questo ti dà l'ardire, questo. Ti inganni, non son mie le querele. Il popolo tutto freme d'ira e di sdegno. Lei vuol che sia condannato a morire l'empio Messina. Tutto contro di me. Stelle, a che nacqui dal mondo infelice. Ei non è re. Numi, voi difendete il Galileo. Mi basta il tuo favore. Preside, addio, io da Cesare andrò. Fermo, pastore. E torni ad impedirmi. Placa il furore. Qual tirannia sia questa? Eterni dei, ascoltate una volta i voti miei. Il condanno a morire, ma voglio pia che l'infame Barabba al pubblico si esponga. I vostri riti, nella prossima Pasqua, un delinquente sogliono liberare. La vostra gente, giusto giudice eletto, ella mi dica chi libero vorrà. Per mia discolpa, facciasi questo almeno. Qui venga il re. Corro, signor. Mi sangue, fa che ascenda la plebe e al nostro zelo unisca la sua voce. Farò l'empio che mura, appeso in croce. Siamo soli. I miei ricordi racchiudi entro del cuore. Se vive il seduttore, sei nemico di Roma. E quella morte che converrebbe a tanti falli suoi avranno con più rossore i giorni tuoi. Oimè, tu mi colpisti nel più debol punto di mia sofferenza. Oh, povera innocenza! Io nemico al Senato, privo d'onore, ebbi a ragion di Stato. Ah, che nel suo livore vacilla eterni numi il mio coraggio. Son vani i tuoi pensieri, opera da saggio. Ecco il re, mio signore.
Ebrei, ben mi sovviene l'uso dei vostri riti in questi giorni della vicina Pasqua, in cui si assolve un re. Tra questa grazia, tra Barabba e Gesù, chi sia più degno, decidete voi stessi. Ma prima ricordi ognuno le ingiurie di quest'empio. I vostri figli, i congiunti, gli amici e voi medesimi, quante volte insultò, dei propri averi, quanti spogliò, la scellerata mano, di quanti mai di voi nel sangue intrise. Quali eccessi non v'è, purché l'infame vi avesse offeso, non risparmiò delitti. Il Nazareno non risparmiò prodigi per Giovanni. Salute e vita diede a molti di voi, ristorò afflitti, gli oppressi consolò, sempre in pro vostro furo, seppur prestigi i suoi portenti. Ai benefici ingrati, assai finora lo straziaste crudele. Ah, più non date questi di crudeltà de orridi segni. Consultate voi stessi. In guerra ritrova di che punirlo ignoro. Ritrova in questo un dover di Giovanni. Pace e giustizia, pace e amore, pace e pietà nel cor vannida. Spoglio d'ogni livore, ciascun decide. Chi assolverò di loro? Ora Gesù! Sciogli Barabba! Questi innocenti! Ororsi crocifitto! Il vostro re! Ah, Ponzio! Altro regnante che Augusto non abbiamo! Sia bastante la doglia che soffrì. Ora l'indegno! Orrida crudeltà! Barbaro stegno! Semini. Ah, troppo Nazareno. Vivi in odio alla gente. E la tua colpa è solo che sei innocente. Morrai, perché lo vuole no la giustizia, ma la rabbia è il tuo. Povero sventurato, ma di te più infelice oggi è Pilato. E sciogliete Barabba. Olà, Pretore, si rechi a me di riempì d'acqua in un vaso. Attenzione, mi state spostando qua. Questo lavacro testimon vi sia, innocente sono io, giusto il Messia. Che dici? Eppur ti sembra innocente costui. Vivi in errore, è già di morte re. Non più rigore.
da scrivere venga. Ah, che la man vacilla, tutto tremar mi sento, al mio assale spavento. Il Cerrabini non vuole che io lo condanni. E saldo ancora a suo favor tu sei. Rempio Nemo! In sì barbaro stato, che più di me si vide. Ah, come mai, se innocente tu sei, morir dovrai. Eppure, la cruda sorte, al mio maggiore affanno, mi vuol timido e ingiusto, empio e tiranno. Ora Gesù, ma no, che disse il labbro mio? Vivi, vivi, ti assolvo. E no, Cesare offendo. Mora dunque, che fa? Salvo veramente, non posso condannare. Che dici mai? Di Cesare nemico oggi ti fai. Oh giustissimi dei, voi che dal ciel vedete i torti suoi, rispondete per lui. Ascoltami infelice, di me non ti lagnare. Il ciel ben vede che salvo ti vorrei. Ti portano a morire questi giudei. Soffri intanto animoso quei che restano a te pochi dolori. Guarda pria il mio pianto, orfalle muore. Leggi pur la sentenza. Noi, preside romano, che le leggi di Augusto sosteniamo illese, per conservare le leggi dell'impero latino, condanniamo in alta croce affisso, come iniquo e rubello, tradismo e cisma, ambo convinti re, il Nazaren Gesù, re dei Giudei. Che scrivesti, pretore? Re dei Giudei. Sì che è vero quando disse, fin qui vi basta, e ciò che scrissi. Seguimi, santo. E infin che l'alma sua si divida dal corpo e i resti appeso, così placar vogliamo Tiberio offeso, il preside romano Ponzio Pilato. Già contento son io, folle Messina, o ci sazia farò la rabbia mia. Di te, mago intendo, lo scempio farà tutto il mio sdegno. Al furore, o soldati, è tempo ormai di rammentar l'offesa. Ah, non sperai il preside sì ingiusto. A torto Dio condannò l'innocente.
Siate vicini a vendicare gli oltraggi e l'onde. Alla croce correte! All'onde! All'onde!